ci sei franco signor amico signor amico venga la invito a un party è disposto a una battaglia l'ultimo sangue picchiandosi quanto non lo sai è disposto a pagare 60 mila euro per dar per un panino al tonno no e ben ritornati ragazzi questo è il mio video sonnino panino e sto morendo con male però vabbè siamo nel match tu sei il colore giallo vabbè vabbè ok ci siamo massacra su pedo massacra su pedo ma io il cecchino un cecchino no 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 franco perché non ti muovite mi ha ammazzato il verde vendicami vendicami franco vendicami franco vendicami togliti quel bazooka togliti quel bazooka franco vendicami dai bravo grande franco ritornato no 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 that's not reso a JON CONSETTIAL ok sappiamo che usa il cir spechy verde bare No, sapremo che io... Mi ha sfiorato la testa di un pochino. No, maledetto schifoso. Non ci credo, ti ho salvato la vita, Franco. Hai visto? Te l'ho ucciso, te l'ho ucciso. Mi devi ringraziare, mi devi due euro. Franco, mi devi due euro. No, due euro non ti posso dare. No! Franco, vendicami. Franco, vendicami. Non ci credo, era morto. Non ci credo, ma sono passato attraverso le scatole. Franco, allora, ne vogliamo parlare questo? Poi, quindi quando poi ne parliamo. Oh, non la K, la K, l'ho perso la K. Allora, possiamo parlare, ok, Franco? Ok, non più. No, te pareva. Te pareva se non morivo. Contro il verde. No! Oh, torca, mi segui, no! No! No, allora, c'è... 17, 17, 17! 17, 17, 17. Hai visto? Oh, siamo insieme. Ciao, Franco. No! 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 Oh, grazie, Franco, ti ringrazio. Eh, ok. No! Allora, dopo che morirò, quindi me ne spiego. Ma le detto, sono morto malissimo, dai! No! Dai, puoi farcela, puoi saltare. Grande! Grande! Un tempo fa al caldo, ho vinto. E' stranetto. Ma, Franco, allora, sai che... La lava, sai che è fredda? La lava è molto fredda. Puoi provarla? Guarda, è fredda. No, no, no! Ma sì, la lava è freddissima! È morna? È morna? È... Cioè, fa pochissimo danno. Anzi, no, non fa nemmeno danno. Guarda, prova. Vedrai, anzi, ti dà vita. Lo sapevi? Ti ha tantissima vita. Provala, provala. È vero, eh? In serio? Maledetto schifoso! Ti odio! Mi stai facendo perdere! Ora ti devo ammazzare, quanto non lo sai, eh. Pronto? No! Ora, sì! Godon! Godon! No, cosa? Ma io ti uccid... Avevi uno schifo di vita! Non avevi vita! Non avevi... No! No! Ma io sono io primo. Sono io il vero primo. Non è vero. Lui è falso. Lui usa i cheat. Io sono il primo. Sono io il vero primo. Non uso i cheat, tanto non so. Ma questo è diventato un'ecezione, questo verde. Allora, pronto? Faccio una tattica, io. Fuori. È muo, orto. Non ci credo. Sì, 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 contro il rosso, contro il rosso, contro il rosso. No, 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 sì, sì, sì. No, no. I serpenti no, i serpenti no, i serpenti no, i serpenti no! No, no! Cosa ho fatto nella mia vita di così male? Oh, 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 oh! Che, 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 che! No, no, no. I serpenti di nuovo no! Ok. No, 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 scusa, allora Qua c'è uno che usa i cheat, no, scusa Allora, i cheat non li devi scaricare, Franco, hai capito? I cheat non si scaricano, è brutto, capito? Quindi ora tu me lo recali, boss Ti odio, lo sai che ti odio Ma cosa? Perché non c'ho più l'arma? Perché me l'hanno tolta? No, ma non riesco a prendere l'arma Mori, mori, e mori Mori Dai che ce la posso fare, dai che ce la posso fare No, mia Muori, dai che ce la posso fare Sì, sì, hai anti Madosca, non ci credo io Non ci credo, non ci posso credere Non ci posso credere Ma va tutti distrutti Che nella lobby era stato il migliore Adesso senti scosso Brucia, l'urito, l'urito, brucia Ahah Vabbè, rimaniamo solo liati Ebbene, rimaniamo solo liati Vabbè, rimaniamo solo liati Franco, vai via No No, sono costato da escena No invece ciò no un altro boss allora chissà dal bosco no io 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 voglio asserlo io si siii ma non è un problema ma no e qua e niente mi dispiace e niente e niente rimonto assoluto rimonto assoluto di Nino bene aiuto aiuto mi sono no sto morendo ok anche in questa vuoi morire no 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 scherzi no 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 wow che risata che risata di felice sono molto no ma cosa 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 io che devo essere un altro personaggio no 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 altro boss dai fallo te il boss va bene te la do fallo pure te solo però se ce la fai a prenderlo non ti credo non hai nemmeno preso il boss e niente di nuovo il rimonto te ma no aspetta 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 cosa faccio ah io prima che bello e invece no no non voglio essere più buono vai qua è per te scusa per leval io sono io invece primo oh guarda che primo allora buongiorno buongiorno allora come faccio da raggiungerti io non vengo no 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 che sfiga no che sfiga è sfigata no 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 mi sa che arriva andrei tu nel coto lì no ma come sono morto io scusa no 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 la mia pistola Ah l'hai buttata Io mi posso abbassare Io ho pochissima vita Avanti, vieni a prendermi No, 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 no No, no, no Ti devono mettere in carcere Certo, no il boss Il boss Dai ce lo non ci credo Alleanza, alleanza non picchia Dove sono io? Franco dove sono io? Non lo so Ma dove stai? Ma dove l'ho finito? Ma questo è andato a FK questo qua Non devo farveni ridere già Dove sono? Ah, ah, ah ah, ah, ah YouTube No, no, no No, no, no Potevo vencerla, potevo farcela Lo schifoso che cacaron no allora no aspetta franco cosa cosa è successo che tu eri primo dovrei essere stato io primo adesso ammazzo no franco io non l'accetto io devo bene ragazzi ci vediamo nella prossima prossimo video insieme a franco scrivete nei commenti se volete altri video insieme a franco sicuramente se me lo chiedete lo convincerò in tutti i modi quindi non preoccupate ciao ciao